Adesso a tutti voi, Carlo Morinaro. Il titolo della poesia è Da ubriaco ci verrei. Se non avessi smesso di bere 20 anni fa, mi sbronzerei e verrei nel sushi bar dove lavori. Non sfascerei il locale e non griderei neppure. Ero un tipo di alcolista innocuo. Ma ti direi delle cose, biascicando e barcollando, delle cose ridicole di amore da ubriaco. Sarebbe penoso. Quindi, probabilmente, è meglio che io abbia smesso di bere. Da sobrio non ci riesco. Da sobrio so che ti darei fastidio, che in fretta tu mi spingeresti via sotto lo sguardo grave dei presenti. Da ubriaco ci verrei. Sarebbe penoso, ma sarebbe qualcosa. Sarebbe qualcosa. Qualcosa. Nei film le ragazze a volte si chinano, un poco addolcite, sugli innamorati ubriachi, importuni, stramazzati. Ma i film sono film. Carlo Morinaro. Poesia si intitola Piccola Torino. Fuga, fuga, scrittori in fuga, col cranio fracassato a porta palazzo, dolcezze di agrumi su camion da Sicilia, oppure odore capri, anacapri, cardi, anacardi, cardinali, addolcite con prati verdi, aiole, linee austere, palazzo madame e madamine, corrusche, con le occhiaie interminabili, malati terminali, agonia di granchi nelle umide casse al mercato del pesce, bianche trombe, scosciate majorette dalla collina in primavera e fluvio d'erba cipollina con matte castagne, d'autunno viale Tovez, salesiani e albergo a ore con cioccolatini mattutini, quando corso regina giallo e nero come il culo di una vespa punge e muore, sotto il tailleur, metamorfosi a rovescio, la farfalla si imbruca, si inlarva e si ignora la signora sul 16 che sfreccia nella cosiddetta feccia senza torinesi a bordo. Era un dolce ricordo, una sera in corso Bologna l'amica non resisteva più e accovacciata, rimboccata, smutandata davanti a un Fiat Fiorino fa pipì e da Superga nel festante coro lascia un nuovo decoro ai castellani buoni che osservano lo spazio che si incurva dalla mole giù giù fino ai murazzi, luccicanti di scali roteanti, luci azzurre con profumo di lustre conchiglie da cui Venere incompresa nasce al prato di via Artom con saggezza di condom, al meglio che non coglie nessun film per via Roma griffata di stronzette. L'angoscia è un'onda immonda che lo afferra e lo circonda minacciosa e gli manca qualcosa. Torino laboriosa, Torino volontaria, che toglie anche l'aria. Amore mio, l'amore è sempre un gesto inconsulto, talvolta anche un insulto. Torino che non svela, Torino che querela, Torino è una candela precaria. Quando il sole la pulisce quasi più non riconosce le sue luci intubate nel falso, cortese, galante, gentile, dura e fredda col guanto, col fucile, col torbido dei preti, con la disperazione dei poeti e delle troie, annegate in buonismo e cioccolate da baratti scandalosi fra parenti fastidiosi e inquietanti, presenze ed eminenze, mimetici avvocati, annotati, annotai, bottegai, arricchiti, analfabeti, devoti, ma soffia un vento che consola, intermittente, arginando il terrore, lungo un viale ossidato d'argento, fottuto di tristezza, seduto su una panca di piazza Statuto dove tutto sembra chiuso, si riapre, si scioglie, all'improvviso sorride e lo accoglie, così riprende fiato,
così grato di gioia riprende la fuga, la fuga, la fuga. Sei tu. Sei tu, quando sul letto apri le gambe e me la mostri dicendo guarda. E sei tu, quando ridi il mattino perché mi imbrano maneggiando un telefono. E sei tu, anche, quando inquisisci ciò che racconto o non racconto di te agli amici. Sei tu, quando stai di profilo, seduta, rannicchiata, bella. E sempre tu, quando rabbuiata mi dici che non t'amo abbastanza e mi dispero che non è vero, sei tu, quando esci in silenzio e mi lasci col cuore sospeso. Sei tu, quando t'addormenti nuda, bianca, liscia dopo fatto l'amore. Sei tu, grande, che non riesco a guardarti tutta intera.